Vastissima solitudine, una farfalla gialla improvvisa una danza leggera, prepara la fuga nel sogno. Irrompe l'arsura d'agosto, il giorno si ferma incendiato di luce. Sei tu, madre, nella voce improvvisa del vento? Sei tu, nella fresca ombra notturna, nella prima brezza dell'alba, nell'acqua fresca dell'antica sorgente? Ma tu non sei qui. È irrimediabile, è la mia solitudine.